Vi ringrazio, vado subito senza indugi alla presentazione dell'argomento. Voglio aprire il percorso con la copertina di un catalogo che riguarda una mostra che è stata realizzata oramai 40 anni fa di tesori d'arte sacra di Roma e Lazio dal Medioevo all'Ottocento al Palazzo delle Esposizioni, per una serie di ragioni. Prima di tutto perché quello è stato l'ultimo momento in cui un numero consistente di manufatti conservati nelle basiliche romane ha trovato la propria sistemazione in una mostra, in un catalogo ragionato che ne individuava, diciamo, le caratteristiche di un'arte, appunto in larga parte quella ora argentiera, che è di un relativo recente interesse della critica. Il mio presentatore faceva riferimento appunto a questo rapporto che ho avuto con il professor Bruno Toscano e con altri professori dell'Università Roma 3, perché mi sono trovato ad affrontare lo studio della storia dell'arte in una veste abbastanza insolita per certi versi, cioè quella di argentiere e restauratore. E quindi oggi vorrei dare un'inquadratura a questo intervento partendo da tre principi fondanti. Uno riguarda un interrogativo che viene fuori da un grande storico che è Marc Bloch, il quale molto diciamo sul suo testo L'apologia della storia si interroga su una domanda rimasta in sospeso: a cosa serve la storia? E lui dice: non si può semplicemente definire come scienza del passato la storia, ma come risultato di un costante andirivieni da parte dello storico del passato al presente e dal presente al passato. 40 anni fa, nel momento in cui questa mostra vede la luce, io ho avuto la fortuna praticamente di operare come apprendista dal momento che i restauri erano stati affidati alla bottega paterna sotto il controllo della dottoressa Mortari. E quindi io ricordo molto bene, a distanza di 40 anni, visto che oggi vedo questa cosa da studioso, il momento in cui mi cimentavo, naturalmente sotto l'occhio attento del mio maestro, che era mio padre, nello smontaggio di questi tesori e quindi nell'analisi degli aspetti tecnici e di conseguenza espressivi che riguardano una particolare forma di arte che è quella argentiera. E il secondo aspetto riguarda proprio la peculiarità dell'arte orafo argentiera. L'arte orafo argentiera ha una categoria abbastanza, diciamo, complessa e numerosa di interventi tecnici che diventano moltiplicatori di espressività. Vale a dire che ogni intervento tecnico, fatto salvo lo stesso principio estetico, ha una caratterizzazione totalmente diversa nel rapporto appunto con la forma significante, perché la tecnica ne determina un principio estetico totalmente diverso. In questo senso quindi l'argenteria, l'arte orafa, si presenta molto spesso nelle sue caratteristiche di architettura ridotta, come usava definirla Valadier, oppure come elemento che ha delle caratteristiche di peculiarità sia pittorico che scultoreo. Il terzo aspetto, che è quello che evidentemente mi sta più a cuore, che sta più a cuore a tutti noi, è quello del metodo di Pietro da Cortona, perché io stamattina ho sentito naturalmente nei preziosi interventi che mi hanno preceduto il rapporto che molto spesso i grandi maestri hanno con i loro discepoli. Io oserei allungare il rapporto di discepolato fino ai nostri giorni, e questo lo vedremo nel susseguirsi delle immagini, perché ci sono ancora degli argentieri che raccolgono gli insegnamenti di Pietro da Cortona, di Filippo Juvarra, di Luigi Valadier, di Bernini e di Borromini. Questo perché la storia, riandando al principio di Bloch, abbia un senso. A che serve la storia? Serve a recuperare i valori di insegnamento e a perpetuarli nell'arco del tempo, facendo in modo che quei principi di stile, di organizzazione, di idea e di metodo possano ancora rappresentare quella che è la nostra storia. Altrimenti ci ritroveremmo fatalmente ad inquadrare il percorso di una storia che è legato soltanto ad un ambito, ad un percorso, ad un periodo che diventa in qualche modo sterile. Questo documento storico al quale io sono molto legato è un documento della Soprintendenza alle Gallerie e alle Opere d'Arte Medievali Moderne di Roma e del Lazio, firmato dall'allora sovrintendente, professor Mathieu, che ci dà l'incarico di realizzare il restauro della coppia di reliquiari conservati presso il Conservatorio di Sant'Eufemia. Quindi potrete capire la mia emozione quando qualche settimana fa, grazie a Lidia, ho avuto la possibilità di rimettere mano su quegli oggetti sui quali avevo compiuto il mio apprendistato sotto l'occhio attento di mio padre.
E soltanto una piccola nota, diciamo, che vuole essere un omaggio al mio maestro. Il giorno che ho avuto modo di rimettere mano su questi oggetti, accompagnato dall'amico fotografo Sergio Secchi, che ha fornito la sua opera, la fotografia di questi pezzi che adesso vi sottoporrò, è stato il giorno 17 aprile, l'81esimo compleanno di mio padre, che è venuto a mancare da un anno, per cui questo è dedicato anche a lui. Allora, qui c'è una serie di immagini, le prime due che vi faccio vedere sono immagini d'archivio della mia bottega, nella quale c'è uno degli aspetti di peculiarità dei linguaggi tecnici dell'arte argentiera, che riguarda una tecnica antichissima, nobilissima, che fa la differenza in un manufatto di questo tipo rispetto ad altre forme d'arte, che è l'arte dello sbalzo e del cesello, che come potete vedere attraverso la battitura di un'asta, di un'asticella in ferro opportunamente finita con una foggia larga in questo caso, che aggetta la forma dal contrario e poi la definisce nella parte in positivo, ci fa capire la complessità di un intervento che viene concepito ragionando in modo tridimensionale ma in negativo. Quindi immaginate la capacità di un argentiere di realizzare una forma che deve essere prodotta praticamente da una lamina priva di forma, alla quale si deve dare appunto questa forma e poi viene definita nel positivo. Significa che il progetto nasce da un disegno mentale che naturalmente si avvia ad essere definito secondo il progetto, che è quello naturalmente che l'argentiere si propone. E allora a questo punto, fatta questa premessa che ci sarà utile per vedere tutte le immagini che si susseguono, andiamo direttamente al tema del titolo, cioè vale a dire agli argenti del Conservatorio di Sant'Eufemia, i due pezzi più rappresentativi, che inevitabilmente fanno riferimento a quella che è la grande opera architettonica di Pietro da Cortona, che in questo caso si relaziona con i due pezzi d'argenteria che vedremo di seguito, che è l'altare, ma soprattutto con tutta la sistemazione della cripta. Perché questo? Perché io vi sottoporrò una chiave di lettura per certi versi inedita nella relazione col pezzo d'argenteria, con l'opera d'argenteria, che vede Pietro da Cortona non soltanto un artista, ma ancor più un progettista. Il progettista è colui che ha una visione d'insieme ampia e che prevede l'organizzazione di un progetto che in questo caso si curava di rappresentare un manufatto come l'altare bronzeo, l'architettura, gli elementi scultorei e i pezzi d'argenteria che venivano prodotti naturalmente in questo contesto, in questo totale contesto di progetto, e nella sua mentalità di progettista però aveva bisogno di quelli che sarebbero stati poi i realizzatori di questi pezzi. Dico realizzatori ponendoli tra virgolette perché gli argentieri, i bronzisti, gli scultori non sono di fatto dei semplici esecutori, ma sono dei veri e propri artisti collaboratori che non fanno altro che raccogliere i dettami del progettista di riferimento, il quale ha la capacità illuminante di avere un rapporto equidistante tra progetto, quindi della sua idea, e quello che sarà poi l'operato dell'artista, al cui lascia il segno artistico. Perché? Perché lascia a lui l'ufficio di realizzare la forma, perché lui ha la competenza, quell'artista, quindi vale a dire lo scultore, il fonditore, in questo caso l'argentiere nella sua complessità di interventi, che chiaramente il progettista, in questo caso Pietro da Cortona, non possiede direttamente, ma ha una tale capacità di leggere il progetto che lui possiede praticamente la capacità di anticipare l'esito del progetto stesso. Perché? Perché legge nelle abilità di quell'artista la sua capacità di coniare le forme che lui ha nella mente. Non è casuale, infatti, nei documenti che abbiamo ritrovato proprio presso il conservatorio, il fatto che a un certo momento Pietro da Cortona decide, nell'organizzazione della sua abitazione, di ricavare un'accademia che in realtà è una bottega. Perché? Perché lui capisce che l'accademia istituzionalizzata non gli dà la possibilità di creare quel rapporto di comunanza, di perfetta collaborazione e soprattutto di quello che io ho definito, tanto per riportarla ai nostri tempi, del sano stress da impresa, che si genera nel luogo dove l'arte si fa e non dove si insegna o si impara. Per cui lui capisce che questo rapporto di stretta collaborazione genera da una parte il trasferimento delle conoscenze da parte del progettista e dall'altra la capacità dell'artista di sentirsi autonomo nel momento in cui il progettista dà il suo riferimento. E quindi nel vedere questo pregiato manufatto, che è i reliquari di Santa Martina, che ad oggi, come ci è arrivato purtroppo, o per certi versi
a livello diciamo, di estetica ci presenta una testa che non è originaria, perché la testa di Santa Martina originaria ci dicono documenti che è legno ricoperta d'argento e questo sembra essere un rifacimento ottocentesco, del resto molto apprezzabile, molto bello, lo vedremo nelle altre immagini. È il manufatto, la base che ci interessa e che quindi abbiamo, che in questo caso io ho studiato con una particolare attenzione, che naturalmente prima di osservarla direttamente, dopo aver studiato altri pezzi del Cortona, chiaramente mi era sfuggita, e che quindi restituisce a questo manufatto tutti quei valori di cui abbiamo parlato, cioè i valori di un'espressività unica, fortemente barocca per quello che riguarda il linguaggio utilizzato, ma ancor più la capacità dell'argentiere che sa coniare esattamente i principi e i dettami del suo referente che è l'artista, che è Pietro da Cortona. Se noi guardiamo bene questo manufatto e lo osserviamo nella parte sottostante, leggiamo una serie di elementi che risultano in qualche modo il corrispettivo del progetto complessivo della realizzazione della cripta. E poi torneremo un attimo dietro le immagini. Questo è il lato corto dell'altare, nel quale vediamo il putto incastonato in questo elemento di decoro fatto di volute che, come vedete, gioca in una maniera plastica, in un susseguirsi che non è piano, ma appunto che si dipana in una forma che potremmo definire naturalmente tipicamente barocca, come quella che Pietro da Cortona usa nel liberarsi delle scorniciature del soffitto di Palazzo Barberini, e quindi con un concetto stilistico che chiaramente oramai è dichiarato suo, e che ritroviamo anche nello stesso elemento in bronzo che vedete, che corre con lo stesso susseguirsi, con la stessa forza plastica, che non a caso è realizzata in un manufatto di bronzo che dialoga con la parte in argento della struttura sbalzata e con la base anch'essa d'argento, individuando praticamente nella dialettica dei materiali diversi quella componente cromatica che notoriamente manca al prodotto di argenteria. Andando avanti, qui vedete praticamente il particolare che rafforza l'idea di questa continuità progettuale che c'è tra l'altare e il manufatto d'argenteria. Ma ancor più vorrei che ci soffermassimo un momentino proprio su questa base, che ha, oltre ad avere una caratteristica che riguarda, come potete notare, praticamente la sequenza architettonica, ancora una volta, del progetto della cripta, e gli aspetti interessanti di questo manufatto sono che, come si può vedere da questa immagine che non porta, dalla quale abbiamo sollevato per un momento la testa, rivela gli elementi di assemblaggio che in qualche modo ci spiegano che il manufatto d'argenteria è molto spesso, come capita negli reti liturgici di questa complessità, un manufatto che è fatto di assemblaggi meccanici invisibili, quindi ha degli aspetti funzionali oltre che decorativi e strutturali. L'idea è quindi che l'argentiere, quando ha a che fare con un prodotto di questo tipo, si comporta da architetto nel momento in cui l'oggetto ha funzione meccanica, da scultore nel momento in cui vedete la presenza massiccia di questi elementi in bronzo e nella base, che ha una componente, come dire, fortemente massiccia determinata da un uso consistente del metallo, che dialoga poi, ritorniamo un attimo indietro rivedendo il manufatto nella parte sottostante, con quella parte che voi vedete sbalzata e cesellata, che invece è fatta di una lamina il cui spessore è di 6-7 decimi di millimetro. Queste varianti, queste componenti di diversità di trattamento materico e quindi anche di diversità di intervento tecnico costituiscono i principi di una grammatica tecnica che conosce solo l'argentiere, che Pietro da Cortona sa di poter investire di questo incarico del maestro argentiere, perché chiede a lui di rappresentare in un manufatto di questo tipo le caratteristiche della sua poetica, quella architettonica, quella pittorica e quella scultorea. Se lui non si fosse servito di un argentiere con queste abilità, noi avremmo avuto probabilmente una forma massiccia omologata da un unico linguaggio, che probabilmente non avrebbe avuto queste varianti tali da creare questo aspetto affascinante di grande attrazione che nel suo complesso il manufatto d'argenteria ci regala come opera che in qualche modo si individua immediatamente tra gli elementi di grammatica cortoniana, ma anche tra le valenze che nel rapporto con la luce restituiscono al riguardante tutte quelle caratteristiche che non ci potremmo aspettare da un manufatto di argenteria: la poetica pittorica, scultorea e architettonica. Ci soffermiamo un momento sulla bellezza di questo volto, perché anche se è una riproduzione ottocentesca comunque conserva
naturalmente una bellezza che noi immaginiamo, che riprendeva esattamente quello che deve essere il modello, perché fino all'Ottocento noi sappiamo che i maestri argentieri avevano delle capacità sublimi, perché l'argenteria romana in modo particolare è riconosciuta in tutto il mondo come uno dei momenti più alti tra 600, 700 e 800 dell'arte di questa particolare forma espressiva, e girando intorno vediamo nella complessità, diciamo, del manufatto il perfetto rapporto che in qualche modo si incarna tra l'oggetto che è appunto diciamo, l'interesse dell'attenzione, che è il volto di Santa Martina, e tutta la struttura che tiene questa grande tazza, che in realtà poteva essere realizzata forse in modo anche più semplice, ma che naturalmente, come hanno detto coloro che mi hanno preceduto questa mattina, il linguaggio barocco di Pietro da Cortona pretendeva una magniloquenza, una capacità di liberare le forme, una esaltazione naturalmente dei processi della materia, che dessero valore a questo particolare momento, che era il momento, diciamo, delle reliquie di una santa che il maestro venerava, e voi sapete tutti le ragioni, perché lui nel momento della realizzazione della chiesa di Santa Martina, durante gli scavi nel 1634, vengono alla luce i resti della santa, ai quali poi lui lascerà come erede universale tutti i suoi beni. Questo è l'altro pezzo, diciamo, importante della collezione, dei due pezzi più importanti della collezione di Pietro da Cortona. È la coppia di reliquari dei quali vi ho fatto vedere inizialmente la lettera di incarico da parte della soprintendenza. Nella parte sottostante delle pietre c'è un marchio di identificazione con un punzone che ci fa praticamente arrivare all'attribuzione del maestro argentiere, che è Francesco Pozzi, ma che non ci deve in qualche modo, diciamo, fuorviare da quello che è l'attribuzione del pezzo, perché il punzone trovato nella parte sottostante dell'argentiere ci dice che questo maestro è vissuto, ha operato tra il 1616 e il 1626, quindi non poteva realisticamente essere prodotto questo pezzo in quel periodo. Questo sta a significare, come potete vedere, che il piede è smontabile, come appare nella parte in questa immagine. Si tratta di un piede, probabilmente di un vecchio calice, che viene riproposto come materiale di riuso e viene collegato all'elemento vero, i cui aspetti, diciamo, di carattere simbolico, come le palme e i putti alati, li ritroviamo esattamente, se vi ricordate, sui costoloni dell'altare, a rafforzare l'idea che il pensiero progettuale complessivo di Pietro da Cortona prevedeva una concezione stilistica di elementi ornamentali che fossero riconducibili esattamente ad un progetto d'insieme. Scorrendo ancora, diciamo, le immagini, noi passiamo dagli argenti che abbiamo ammirato fino adesso del Conservatorio di Sant'Eufemia. Sono qui per farvi vedere qualche altro pezzo inedito dell'arte di Pietro da Cortona, forse l'unico pezzo attribuito da un documento, ed altri pezzi che poi fanno parte di quelli che vengono definiti poi i maestri, i cortoneschi, tale praticamente a dar ragione al relatore che mi ha preceduto, che sosteneva infatti che tale il linguaggio di un maestro e la sua capacità di trasferire lo stile, che sono impercettibili, diciamo, le differenze che si vengono a creare tra un artista e l'altro, quindi tra lui e i suoi collaboratori. In questo altare vediamo l'altare di Pisa, un progetto per l'altare di Pisa. C'è la classica sistemazione dei due angeli che tengono un baldacchino, sistemazione che noi ritroviamo in molti dei progetti del maestro di Pietro da Cortona. Tema che ritroviamo anche nel disegno del progetto delle 40 ore, e che poi in qualche modo possiamo ritrovare in questo ostensorio monumentale alto 60 cm conservato presso la cattedrale di Foligno, che come vedete trova lo stesso elemento dei due angeli, anche se posti in modo diverso, con il fusto, se riuscite a notarlo, leggermente obliquo, non perfettamente dritto, che tiene la parte della teoria di nuvole di angeli, che è il contenitore vero e proprio dell'Eucarestia, con la parte raggiata, che è forse il primo esempio di fine 600 che sostituisce la stessa tipologia di ostensorio a quello fatto a tempietto pediculato. Per cui qua ci sono due caratteri di invenzione da parte di Pietro da Cortona.
L'elemento delle figure che rompono la fissità architettonica dando un movimento che è quello che si può definire l'inquieto barocco, e la parte superiore che poi diverrà uno dei temi più usati nella decorazione, soprattutto anche nelle chiese, per quello che riguarda la rappresentazione dell'elemento del contenitore dell'Eucaristia e intorno a sé la raggiera che esalta il valore simbolico del contenitore. È interessante il percorso di questa invenzione perché si può ascrivere ad un progetto berniniano che è quello del progetto della Minerva, mai realizzato per Piazza della Minerva e poi oggi conosciamo il progetto dell'Elefantino, che trova diciamo, la sua idea spericolata nell'Ercole in falso che tiene l'obelisco, come vedete, posto in modo obliquo. Questo progetto, forse per il suo carattere avventato a livello architettonico, non venne mai realizzato, ma Pietro da Cortona, come naturalmente vuole quell'ambito così vibrante di quel periodo, dovette percepire immediatamente questo elemento, oppure per certi versi probabilmente il linguaggio era talmente diffuso che è diventato praticamente immediato e spontaneo replicare lo stesso concetto, però generando questa coppia di angeli che, come vedete, sembrano in qualche modo uno fuggire verso l'esterno e l'altro tenere il sostegno dell'ostensorio. Poggiati su una nuvola determinata appunto questa sorta di dinamismo e di movimento che in realtà è quello che caratterizza tutte le opere barocche d'argenteria a partire da Pietro da Cortona. La stessa cosa la possiamo vedere in modo ancora più evidente nella fuga dell'angelo di sinistra, come potete vedere, che dà quell'impressione proprio di un concetto di accadimenti infieri e che quindi dà l'idea della scultura non fissa ma esattamente mobile, come vuole in qualche modo la poetica barocca. Ritornando al concetto dei diversi linguaggi, vi sottopongo questa immagine di particolare della parte superiore della raggiera, perché voi noterete che il rapporto con la luce determina una componente fortemente pittorica. Il rapporto che c'è rispetto agli angeli che sono realizzati da un modello in cera e poi fuso in creta è determinato da una differenza di spessore che generano negli angeli una struttura massiccia che al nostro occhio nel rapporto con la luce dà un'idea, vedete, molto scultorea, molto possente. Se invece noi guardiamo i riflessi chiaroscuri di questi elementi che sembrano come una sorta di carta stagnola, perché questo? Perché il cesellatore, decidendo di realizzare il lavoro attraverso una lamina molto sottile e dando queste variazioni diciamo, di carattere scultoreo, non decide di farlo con una componente di modellazione trasferita in fusione, ma decide di farlo direttamente sulla lamina con la tecnica sbalzo e cesello, restituendo nel rapporto con la luce quella componente di cui parlavo che è tipicamente pittorica. E questo è il disegno d'insieme. Stesso discorso per quello che riguarda la base, che usa appunto ancora una volta questa dialettica di cromie diverse con la realizzazione degli aspetti di dialogo tra le parti in argento e quelle dorate, e ancor più qui a ribadire il concetto di mestiere, di conoscenza e di funzionalità per l'oggetto, guardandolo da vicino, quindi guardandolo con l'occhio dell'argentiere e del restauratore, troviamo un elemento di innesto a codidire ondine tra le tre facce. Significa che invece di realizzare un pezzo unico in fusione, come abbiamo visto magari nella realizzazione dell'altare, l'argentiere decide di realizzarlo attraverso una tecnica totalmente differente che genera una vibrazione nel rapporto con la luce che chiaramente è molto più eterea, molto più leggera, diversa dal rapporto che abbiamo con la scultura dell'altare. A proposito di parlare di quello che è poi l'influsso che Pietro da Cortona come maestro non genera soltanto sui diretti discepoli, ma in un percorso di scuola romana che arriva fino all'Ottocento. Qui ci sono ai due lati i disegni del Valatiene, nella parte centrale un disegno di Filippo Juvarra, che in qualche modo ci dà un'indicazione di come questa idea nei pezzi d'argenteria di altissimo livello, di eccellenza, viene utilizzata la figura per interrompere gli elementi di struttura architettonica e conferire movimento e dinamismo. Vuol dire che in effetti la lezione di Pietro da Cortona non si è fermata soltanto ai cortoneschi, ma è andata oltre, sino ad arrivare a un preziosissimo calice conservato al Tesoro di San Gennaro, dove nella parte, lo vediamo, scusate un attimo, ricordiamo, vedete nella parte del sottocoppa, che è praticamente una narrazione estremamente ridotta, ma che nella sua forma ingigantita ci fa vedere che utilizza lo stesso sistema di fuga degli angeli che determina appunto questa concezione barocca di fuoriuscita da uno spazio definito. Ci fa capire come questo percorso praticamente dal
naturalmente dalla lezione cortonesca e passando addirittura per il Bernini inevitabilmente, perché il rapporto era molto stretto sotto questo punto di vista. Se vediamo la stessa identica sistemazione degli angeli della lampada di Santa Maria del Popolo, si capisce come il pensiero dinamico del barocco nell'argenteria non sia mai cessato in qualche modo di esprimersi e di svilupparsi in un percorso che dura da oltre 2 secoli. Velocemente voglio farvi vedere proprio quello di cui parlavamo prima, cioè che dopo Pietro da Cortona ci sono stati naturalmente i suoi allievi e su tutti Ciro Ferri, che nella realizzazione di un altro dei pezzi conservati a Foligno, che è esattamente questo, i Reliquiari di San Feliciano, nel rapporto con immagini pittoriche ci fa capire come la capacità di questo, diciamo, degli allievi di Cortona di trasferire le stesse movenze, una sorta di ductus pittorico trasferito nel ductus modellato del bronzo, che genera appunto questo bellissimo equilibrio in pezzi di argenteria estremamente raffinati e che, ritornando al progetto che vi ho fatto vedere in precedenza di Cortona, si rielabora attraverso un processo di nuove invenzioni. Questo è un altro pezzo interessante che è conservato a Versailles, un pezzo del 1673 realizzato da Ciro Ferri con la collaborazione di Urbano Bartalesi, che è lo stesso autore dell'Ostensori del Cortona. Quindi c'è un grande argentiere che ha la possibilità di lavorare con dei grandi progettisti, e questo è di nuovo quel rapporto che si genera tra artista argentiere e progettisti. Per finire, tra questi pezzi, diciamo, di matrice cortonesca, ancora una volta di Ciro Ferri, a Malta, La Valletta, questo reliquario monumentale ben 6 metri di altezza, che riprende, come vedete, le caratteristiche della poetica caravaggesca tradotta da Ciro Ferri in scultura grazie all'aiuto di Urbano Bartalesi. Arriviamo ai giorni nostri per farvi capire quindi quello che era un po', diciamo, lo spirito, il principio di cui parlavo all'inizio, che ci sono gli argentieri della scuola romana che anche nel nostro tempo raccolgono la lezione dei grandi artisti. Quando parliamo di Ciro Ferri, di Bernini, di Cortona, di Valadier, non ci fermiamo ad un ambito seicentesco, settecentesco, ottocentesco. Noi argentieri continuiamo a studiare perché quelli sono ancora i nostri grandi maestri. Questo è un pezzo che voglio farvi vedere, che è diciamo, una mia teiera, che riprende attraverso il linguaggio fotoriflettente dell'argento quelle movenze tipicamente barocche che danno quel movimento che concettualmente io ho recuperato dal movimento di Cortona e di Bernini. Addirittura per passare poi per l'elaborazione di quelle varianti chiaroscurali che danno quasi l'impressione dell'anamorfosi, che è un altro elemento che fa di questo oggetto assolutamente contemporaneo una rappresentazione di un linguaggio di un neobarocco che è figlio di una cultura seicentesca, settecentesca, ma come potete vedere cultura che si può rinnovare. Quindi quando parliamo del rapporto tra scuola romana dell'argenteria e scuola orafa e grandi maestri, questo percorso non si è ancora esaurito. Un altro pezzo è il centro tavola Borromini del collega Aldo Vitali, che è un altro grande argentiere contemporaneo, che realizza questo pezzo per Bulgari negli anni '80 e che si rifà agli elementi di architettura della volta di San Carlino alle Quattro Fontane. Per finire con un pezzo del fratello Baldo Vitali, che è questa bellissima zoppiera che riprende proprio questa capacità dei volumi plastici dell'argenteria di riproporre i grandi linguaggi, i grandi progetti dei progettisti e degli artisti di scuola romana che abbiamo sin qui individuato, primi tra tutti naturalmente Pietro da Cortona, che è quello che ci interessa direttamente. In modo particolare Ubaldo Vitali ha un riconoscimento, chiaramente non in Italia, ma lui si è trasferito negli Stati Uniti e nel 2012 riceve il riconoscimento dalla MacArthur Foundation di ingegno. Oggi qui parliamo di un genio cortonese. Abbiamo parlato di un altro genio, Álvar González Palacio, nel 2002 diede questo appellativo a Valadier, e oggi nel nostro tempo possiamo subire naturalmente ancora questo percorso e registrare ancora la gratificazione di un titolo dato a un argentiere romano che, ahimè, opera negli Stati Uniti e quindi non in Italia. E il premio del MacArthur Foundation è stato di $500.000. Quando lui ha detto cosa devo fare, continua a fare il tuo lavoro. Naturalmente questo in Italia non accadrebbe mai. Questo è il progetto di Ubaldo Vitali e finisco questo mio intervento facendovi vedere la copertina di un libro che a me sta molto a cuore, che è forse l'unico studio che è stato fatto sugli argenti romani,
Il libro di Salvatore Fornari nel 1968 diceva questo: se la storia avvincente dell'argento romano, legata com'era al fasto della corte papale, si è spenta definitivamente e con essa al fascio dei punzoni, vogliamo tuttavia augurarci che essa possa rivivere raccolta in un museo degli argenti romani, così come sia stato fatto a Londra, Parigi e Amsterdam, dove si possono ammirare, seppure in sezioni particolari, i capolavori esposti e pienamente dimostrativi di tutta l'arte ora applicata all'argento nei rispettivi paesi. Salvatore Fornari poi insiste sullo stesso argomento dicendo che ci sono dei musei che si sono organizzati in tal senso. Conosciamo il Museo Pol di Pezzoli a Milano, la Galleria dell'Argento a Firenze, e lui sostiene che un museo degli argenti a Roma non mancherebbe materiale per alimentare questa grande presenza. Vi ho voluto portare questo contributo perché so che poi ci sarà una tavola d'onda che affronterà proprio questo argomento e nel quale invito in qualche modo a considerare, se l'idea dovesse prendere luce, appunto Salvatore Fornari la considera questo esattamente nel 1968, di considerare che il rapporto di uno spazio espositivo di siffatte tradizioni e caratteristiche deve poter considerare un rapporto col nostro contemporaneo che è in grado di raccontare ancora una storia che non è fissa in un tempo tanto lontano, ma che noi ancora siamo in grado di portare nel nostro tempo e possibilmente anche nel futuro per dare dignità a chi ci ha preceduto e per celebrare ancora i grandi maestri come Pietro da Cortona. E quindi qua chiudo e vi ringrazio per la vostra attenzione. Grazie a Claudio Franchi anche per la straordinarietà nell'esporre questa idea forse aurorale di quella che veniva chiamata la Gesamtkunstwerk, l'idea di quest'arte totale che io pensavo nascesse verso la metà del Settecento e invece ci sono degli testimonianti come Ciro Ferri, l'avevo un po' sempre sospettato, ma comunque grazie di questo percorso straordinario. Ti ringrazio anche per l'azzardo, per il coraggio nel lanciare questa idea di un luogo per gli argenti. Io sarei molto cauto nell'individuazione già diciamo della contemporaneità. Gli esempi che abbiamo visto sicuramente sono straordinari e quindi credo che siano dei problemi che possiamo affrontare con la serenità appunto di un discorso condiviso. Grazie, chiederei adesso al professor Fagiolo di venire a portare il suo contributo dal titolo L'illusione dell'infinito. Questa mattina siamo rimasti con l'intervento del professor Strinati, una sorta di sospensione tra la vocazione diciamo ormai consolidata a considerare Pietro da Cortona all'interno della triade del barocco, tra i registi e i registri più alti del barocco, mentre Claudio Strinati sollecitava un po' anche a guardare alla permanenza della classicità cinquecentesca in fondo. Ecco, ricordo allora come segretario generale dell'Accademia di San Luca che proprio a San Luca ci sono due opere molto importanti di Pietro da Cortona, la ripresa della Galatea di Raffaello e della Farnesina sul Lungotevere e soprattutto la ripresa di uno dei baccanali di Tiziano quando la corte estense perde il proprio ruolo e viene diciamo in qualche modo ascritta al dominio pontificio. Siamo nel 1599, i baccanali tra i tanti capolavori della collezione dei D'Este finisce a Roma e straordinariamente Pietro da Cortona decide di rifare il tema del forse quello che è il più importante baccanale tizianesco, quindi anche su questa scia diciamo di lavoro sulla magnificenza, qualcuno ha usato il termine di opulenza, si può intravedere questa possibile idea strinatiana di ricollocare all'interno dell'estrema propagine del classicismo cinquecentesco una figura come quella di Pietro da Cortona, su cui non sarà assolutamente d'accordo Marcello.